5, 4, 3, 2, 1, Fai! 100, al pivio sinistra 3, 50, al pivio destra 3, sotto, 50, sinistra 6, destra 6, 80, sinistra 3, al fondo sinistra 3, 50, sotto, al cartello destra 4 chiude l'arca, sinistra 6, tossata lunga, 50, sinistra 6, tossata sta in centro, 80, alla rotonda destra 4, lunga chiude, alla fine, 200, tosso sta in centro, stacca 20, e al pivio sinistra 4, pivio sinistra 4, 200, sinistra 6, 200, ai cartelli pivio sinistra 4, diventa 5, tosso sta in centro, Fai, 200, al cartello stop pivio destra 4, sotto taglia, diventa 5, occhio interno, 150, dosso sta a sinistra, 80, chicane, molto stretta, entrati in destra 4, in sinistra 4, in destra sinistra 4, dentro il piazzaletto qua, molto stretta sempre, a cabina destra 5, 20, e pivio sinistra 4, 150, al cartello pivio sinistra 4, 200, sinistra 6, subito al cartello destra 6, tossato 50, e dosso frena, sinistra 5, chiude, 100, che è così piano, dosso vai, 200, alla rotonda stacca, destra 5, chiude, e subito a destra 4, diventa 5, 200, al cartello sinistro pivio destra 4, chiude, 50, al pivio sinistra 3, 50, destra 3, 50, pivio attenzione, sinistra 3, molto stretto, 30, destra 4, attenzione a sinistra 3, al pivio chiude molto, subito al pivio destra 3, in sinistra 5, chiude 4, alla mura gialla destra 4, 30, destra 5, tossato, stacca, e al pivio destra 3, stretta, molto stretta, sinistra 6, tossato 20, al pivio destra 3, 20, pivio alla rete, sinistra 4, 100, passo vai, 80, al cartello blu, sinistra 4, sotto, 30, pivio in destra 3, 30, destra 5, tossato 20, sinistra 5, col palo stacca, sinistra 3, stretta 30, alla mura destra 5, 30, al pivio attenzione, destra 4, 30, dosso sta a sinistra, 20, stacca a pivio in destra 4, subito a destra 4, stretta, in sinistra 5, stretto, in destra 5, chiude, tossato 20, pivio destra 4, tossato, occhio interno, dosso vai, 150, al cartello blu blu, pivio attenzione, sinistra 3, occhio molto stretta, 30, sinistra 3, 150, attenzione a rosso, stacca, destra 4, destra 6, 50, sinistra 4, lunga, 100, sinistra 4, stacca, per destra 4, chiude, in destra 5, subito a destra 4, allarga, le buttate dentro, in versione, tornantino sinistro, pulito, in destra 6, in sinistra 5, lunga, subito a destra 6, lunga, dosso sta in centro, 100, e al secondo pedonale a destra 3, 50, destra 6, stacca per pivio, sinistra 4, in destra 6, 50, fine, 5, 20, sinistra 4, in più la 1, insomma, 6,4 pulito a destra 6,us un spavuzo,